La mostra evento The Sound of Design è come tutte le altre mostre evento progettate da Davide Vercelli e da Angelo Dallaglio anche negli anni scorsi, un bellissimo spazio in cui il meglio di quello che è l'Italian design contemporaneo si incontra, si confronta in un allestimento unico, piacevole. Io mi aspetto che il nostro prodotto, assieme a tutti gli altri, venga apprezzato, amato e mi aspetto da questo possano nascere anche delle occasioni di incontro, che possono essere di lavoro ma anche no. Noto un grandissimo flusso di pubblico, un pubblico molto, molto attento, sono aumentati i visitatori professionisti del settore, sono aumentati gli architetti, i designer, penso che l'Italia è la culla dell'arte in tutto il mondo. Penso più in piccolo che i piccoli artigiani sono riusciti a creare dei capolavori che in tutto il mondo ci invidiano.